Saluto. Ora scherzo, vai da questa appartenenza, appartenere. Appartenere è a essere de qualche luogo, de qualche cosa, de qualcuno, a essere a bere un legame, a sentire un modo di essere, di vivere e di pensare, a si riconoscere in una mentalità, a si riconoscere in una tradizione, a si riconoscere in una cultura, a si riconoscere in un sentito e stannare a si riconoscere in un popolo. Che ogni popolo tiene il suo sentito suo, tiene la sua tradizione sua, sa lingua sua, sa religione sua, tiene sa mentalità sua. Tutte cose che sono segnate dalla storia, che sono segnate dalla geografia. La Sardegna è un'isola e ogni sardo sente di questo sentito dei isolani. Cioè pensare che per esempio a poi una certa ora da che c'erano su sporto e su aeroporto uno sardo non può più vestire della terra sua. Oppure non può tornare a domo sua. Se un sardo perde l'ultimo aereo da Milano, che sta in Milano e perde l'ultimo aereo che parte a San Noe, non può require a domo, deve dormire e tornare in casa. Ecco. Sono cose minori, però si sviluppano fino a una timoria. Noi a volte parliamo timorosi, sono sardi, siamo sempre posti in s'avvertita che non può succedere qualche cosa che non dipende da noi, che dipende dal fatto che siamo un'isola, dal fatto che sono sardi siamo abituati a volte a scumbere, dal sardi che a volte siamo abituati a non poter mai decidere sul destino nostro a sa sola. Ecco, tutto questo nos ha fatto un carattere, nos ha fatto fino a una mentalità, nos ha fatto fino a su che teniamo del buono e su che teniamo del male, fino a sul difetto. A volte noi siamo buoni al decoro, ma allo stesso tempo siamo sospettosi. Nos domandiamo sempre se esatero il decoro che a noi. Dunque, l'appartenenza è una parola su Mattesi che è esatta, la sappiamo sempre, identità, tempus, però la morgai che tiene più di un significato. Sono parole che si muovono in tratti differenti e che non finiscono mai di non dare risposte a domande che nos pongono. Adiós e vostro gracias por aver la pazienza di seguire questa vincula che ho e vos ho potuto sul taporre.